Ancora una volta alcune strade di Mistretta vengono scambiate per bar, pattumiere, cessi pubblici e chi più ne ha più ne metta. Una situazione a dir poco sconfortante e sconcertante che ci hanno segnalato alcuni telespettatori in particolare nella centralissima via Catania ma purtroppo abbiamo certezza che certe nefandezze si riscontrano in altre strade viuzze del centro abitato. Chi ci segnala questo scempio afferma che purtroppo questa strada via Catania è meta di giovani meno giovani che quasi in tutte le ore ma soprattutto in queste sere d'estate scelgono di passare del tempo qui bevendo e sporcando. Quindi questa mattina ci siamo regati sul posto e lo scenario che ci si presenta è a dir poco raccapricciante. Bottiglie, tante bottiglie di birra che sono ammassate in una piccola scalinata, consumate e poi lasciate lì senza nessun contegno e rispetto né per l'ambiente né per chi vive in quella strada. Ma non solo, in altre scalinate c'è chi oltre a bere e mangiare pensa anche a vomitare, lasciando tracce più che evidenti e c'è pure chi approfitta di questi angoli per fare i propri bisogni naturali e immaginate l'odore che si sente e che devono sentire i residenti ogni giorno. Atti di estrema inciviltà, di poco rispetto verso la propria città e qui non si parla di assenza di cestini in cui non si possono buttare le bottiglie e le spazzature varie, ma assenza totale di senso civico, di educazione e di buon senso.